ciao ciao la mettiamo qua hello era troppo tempo non mi facevo un estetica oh che casino che ne pensi di questo raduno? odio le donne mi piace questa moto greve non c'è nessuno si si ce ne stiamo andando ora diciamo che c'è polo vedi come vengono tutti qua andate andate bastardi andate tutto posto? hai capito il limitatore lo dovessi fare guarda vada qua da metti a vedere che il sapore è giusta basta attenzione attenzione vedo abilità niente abilità finita guarda un pazzo di culo eh arcobaleno bella stiamo qua da aspettare la polizia avanti ma non la pioggia devo stare col casco per registrare ti rendi conto non puoi anche staccare la copra e portarla da presto raga io voglio fare 18 anni domani mattina te la faccio no era per finire a cadere la copra in mano mi fai provare lo zip? no ti faccio vedere se non ando ma qua devi scambio tra il fratello ma io sono un secondo il fratello e che emozione ragazzi uno mi incontrò da scoglizzi qua ah serio? andiamo led uno vi basta allora uno bianco per te un altro bianco per te tieni fra vedete un altro si sempre la polizia la polizia mi sono allacciato il casco poco ecco ma l'ho visto ma che faccia non prenderlo fra tipo cosa è successo ti dico io cosa è successo uno in due in pennando ti ha sperato la manopola e vabbè che capita su sempre picciotti vabbè su picciotti amici feriti due morti sempre loro che sparano ai cristiani ma su picciotti ah su picciotti dai tutti quanti mi dicevano questa è ragazzata un 50 marian ma come funziona? ma io perchè sto provando un 50 che è stato hell al caso sglacciato va parte dell'estetica vabbè ho fatto sglacciato io mi accollo grazie e buongiorno sta registrando ma la pressiona E' un po' forte a perdere io Che a fare? Oh oh c'è la garola Non ci credo Come si? Come si aggancia? Con la colpa c'è sotto l'impannata E' acceso Eeeh Eeeh C'è la fine? La chiave La mia chiave Si ma la chiave non la trovo C'è fan piedi surrure Amoni Eeeh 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 Sì, hai preso le mie tirate? Eh no, facciamo gli altri Un po' correo Ah, io mi sono spazzato, l'azzo Ho visto una strana momenta nel brecciolino Fa parte dell'estetica Stavo cadendo, ho impennato Bene, bene pure What's the dog doing? LOL Spero che non ci scappa a frizione Oh, dimmampo dimmampo Oh, dimmampo dimmampo Oh, dimmampo Che è questo? Yeah Ciao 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 Ciao